Il sorriso e la solidarietà volgono Taranto, da Via di Palma fino ad arrivare in Piazza Maria Immacolata. Il circo del sorriso ha incantato tutti, soprattutto i più piccoli. Due street band dall'energia incontenibile hanno riscaldato il centro cittadino a ritmo di jazz, blues, soul insieme ai percussionisti pugliesi Assurd Batucada, pronti a far ballare con le loro travolgenti sonorità brasiliane ed evocazioni musicali afrocubane. E poi i trampolieri, intenti a mantenersi in equilibrio a due metri dal suolo, a disposizione dei più piccoli. Una serata organizzata dall'associazione Smile, presieduta da Manuel Manfuso, in collaborazione con il comune e la Confconvercio di Taranto. L'obiettivo è sicuramente regalare dei sorrisi, attraverso i quali vorremmo raccogliere dei fondi per chi è meno conosciuto. Le offerte verranno devolute all'associazione Presente Italia per la ricerca contro le malattie rare e le forme pulmonarie. Tutti gli artisti provenienti dalle province della Puglia hanno sprigionato la loro creatività con indosso la maglietta della campagna sociale Yes Pach Potte, a favore dei bambini del reparto di pediatria dell'ospedale Santissima Annunziata.